L'indagine era partita qualche tempo fa per un controllo da parte dei NAS di Treviso nel maggio del 2025. Poi la Guardia di Finanza ha fatto il resto, mettendo nel mirino l'asilo nido Il Pollicino di via D'Azeglio a Vittorio Veneto, risultato completamente abusivo, senza alcun titolo abilitante per erogare servizi ai bambini dagli 0 ai 3 anni. Una verifica fiscale che ha consentito di ricostruire un'evasione dell'IVA di oltre 150.000 euro connessa all'utilizzo di un titolo di esenzione che in realtà non era spettante, e gli ulteriori approfondimenti condotti dalla Guardia di Finanza di Vittorio Veneto hanno consentito di verificare come il bonus nido erogato per oltre 320.000 euro era in realtà non spettante, in quanto la rappresentante legale della società che gestiva questo asilo di fatto abusivo aveva fornito ai genitori dei frequentatori dei titoli autorizzativi e dei codici di accreditamento del tutto fittizi. La rappresentante legale della struttura è accusata di aver evaso l'IVA per oltre 150.000 euro, oltre ad aver aiutato le famiglie a beneficiare indebitamente del bonus nido per oltre 320.000. Alla luce di queste violazioni, la donna è stata denunciata alla Procura di Treviso per truffa aggravata. Tali circostanze hanno comportato la denuncia della legale rappresentante per truffa aggravata tendente all'ottenimento delle erogazioni pubbliche. Nel maggio del 2025 si erano già registrate sanzioni per oltre 5.000 euro con la chiusura della struttura e 33 bambini lasciati a casa. In quell'occasione i militari dell'Arma avevano scoperto che il nido era già sprovvisto di ogni autorizzazione necessaria per poter esercitare regolarmente l'attività di asilo privato. Oggi il Nucleo Speciale Spesa Pubblica e Repressione Frodi Comunitarie della Guardia di Finanza, acquisiti tutti i dati sui contributi erogati alle famiglie dei bambini della struttura, resi disponibili dall'INPS, ha accertato che il bonus nido richiesto dai genitori era stato ottenuto in maniera indebita con l'indicazione di titoli abilitativi forniti dall'asilo, risultati poi falsi. La legale rappresentante ora rischia una pena detentiva fino ai 7 anni di reclusione, e il contesto segnalato sarà partecipato anche alla Corte dei Conti, alla Procura della Corte dei Conti di Venezia per le determinazioni di competenza in ordine al danno erariale. Una truffa che andava avanti dal 2019.